Lupetto va a scuola Oggi è il primo giorno di scuola Lupetto è un po' preoccupato Mi prendi in braccio mamma? Non andarvi a papà Vedrai, andrà tutto bene Gli dice la maestra Ed è vero A scuola Lupetto ha giocato tanto E ha trovato una nuova amica Hanno anche mangiato insieme alla mensa Ha dormito in un buffo piccolo letto E dopo il sonnellino La maestra ha letto una storia fantastica E tutti hanno cantato con lei Alla fine sono arrivati i genitori La scuola è davvero bella Ha detto Lupetto A domani